Oh, vedi la femmina! Dove vai? Vieni a fare un giro con noi? Vieni, dai che ci divertiamo! Dove vai? Che sei turista? Straniera, quanto sei bella! Ragazzi, devo andare! Lì qua! Ragazzi, mi lasciate in pace, per favore! E non mi chiamino in spettacolo! E comprate! Siamo due bravi ragazzi! No, ragazzi, capisci! Peccio, ma che facite? E tu che vuoi? Ma che sei? E ciò, ma... A vero non lo sapete, qual è chissà? È chissà la figlia dell'osinaco Fetuso? Vincchio! Oh, vedete, Roccatella è per le telecamere e polizia! E questo non è il posto per noi! Oh, a monè, dai! Tu non vieni con noi! E ora vengo per raggiungo! Andate per raggiungo! Grazie! Grazie a voi! Grazie! E' favore! Grazie! Ma che cosa gli hai detto? Non ho capito praticamente niente, tranne che mio padre... Fetuso! No, scusa, è improvvisazione attoriale, però funziona, no? Così, la prossima volta impara a lasciare la motose... No, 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 per favore! Adesso lo tolgo subito, per favore! Ma è questo il modo di parcheggiare? Guardi, c'è stata un'emergenza, sono la figlia del sindaco! Eh, mi dispiace, il suo padre ha ordinato niente favoritismi! Spice i parenti! Grazie e buona giornata! Grazie! Grazie a tutti!